Con Carlo De Cesare e Claudio Della Rocca ci occupiamo di musica napoletana, vediamo. Nell'ambito delle attività del laboratorio di antropologia teatrale e di etnomusicologia della facoltà di sociologia della Federico II, una sessione didattica dedicata alla canzone napoletana tra tradizione e contaminazioni. Il cantautore napoletano Ciro Sciallo ha presentato a docenti e studenti su invito della stessa facoltà il suo progetto musicale innovativo sulla canzone classica partenopea. Noi facciamo alcune canzoni, io propongo delle canzoni di fine 800 a canzoni di inizio Novecento a metà Novecento, fino agli anni 50 si ferma il mio progetto, però dandogli un'unità stilistica che si fonde attraverso la bossa nova, il jazz, la musica mediterranea. Contaminazioni ritenute indispensabili affinché brani classici della tradizione di autori come Ea Mario, Salvatore Di Giacomo, Libero Bovio possano entrare nella consuetudine di ascolto dei giovani attraverso riarmonizzazioni a loro più congeniali. Ciro Sciallo apre una finestra assieme appunto alle pratiche che noi analizziamo in una prospettiva, nella prospettiva della performance teatrale, invece sulle contaminazioni che da sempre interessano tra le tradizioni artistiche napoletane, anche ovviamente se non soprattutto la musica popolare.